Gioielliere, portami la pizza che ho fame Fratello, questa è la pizza del gioielliere Cazzo incredibile, questa è la pizza Ho fame incredibile, vediamo cosa c'hai oggi Cazzo Cazzo, questa è una pizza incredibile Questa è una pizza incredibile Rolex Datejust 41 mm con diamanti naturali DBS per un totale di 14 carati Cazzo Questa è la pizza del gioielliere Ha superato il test infallibile Chiaro E quindi sono qui con mio fratello per consegnargli questa pizza Un po' i billoni, questa è la vera pizza che dovete mangiare e prendere Mi raccomando, la pizza del gioielliere Proviamo Questo lo togliamo Lo togliamo, per ora lo togliamo E andiamo a mettere sulla vera pizza, billoni Certificata La vera pizza certificata Incredibile Cazzo